Il cibo è fame, il cibo è dolce e amaro, il cibo è ricco e povero, il cibo è scoperta e viaggio, il cibo è colore, il cibo è gioia, il cibo è terra e mare, il cibo è scambio, il cibo è denaro, il cibo è spreco, il cibo è acqua, il cibo è nord e sud, il cibo est e ovest, il cibo è fast e slow, il cibo è casa e strada, Il cibo è gioco, è lavoro. Il cibo è festa, il cibo è moda, il cibo è presente, è futuro. Il cibo è mio, il cibo è tuo. Il cibo è di tutti. Perché il cibo è vita. Expo Milano 2015, il grande evento sull'alimentazione, sta arrivando. Sarà un'occasione unica al mondo, per tutti noi.